Ci siamo. Che vuoi dire? Se faccio ancora un passo, non sarò mai stato così lontano da casa mia. Siamo in periodo di vacanze e di viaggi e quindi non c'è niente di meglio che un bel viaggio nella Terra di Mezzo, o almeno nei luoghi reali del nostro mondo che hanno ispirato la Terra di Mezzo. Partiremo sicuramente dai luoghi che sono stati resi famosi dai film di Peter Jackson, ma non ci faremo mancare i tanti luoghi che hanno ispirato Tolkien nella creazione del suo mondo. Viaggeremo attraverso tanti posti che sono sicuramente delle vere location che hanno ispirato la Terra di Mezzo, ma vi proporrò anche delle ipotesi e dei paralleli inediti, quindi direi che possiamo prendere il bastone, lo zaino e incamminarci sul sentiero che porta lontano da casa, da bravi hobbit. Seguiremo a grandi linee il percorso che i personaggi fanno nei film di Peter Jackson, quindi non possiamo che partire dalla contea e da Hobbitville. Come tutti sapete, il set della contea oggi è un parco visitabile che sta in Nuova Zelanda, quindi sicuramente è quanto di più simile alla Terra di Mezzo esiste nel nostro mondo e può essere una meta imperdibile per chi vuole respirare le atmosfere del film del Signore degli Anelli. Però c'è anche tutto un altro percorso parallelo che si può fare invece in Inghilterra, nei luoghi che hanno ispirato direttamente Tolkien nell'ideazione della contea. La contea ovviamente rappresenta nell'idea di Tolkien l'Inghilterra rurale. In particolare c'è un'ispirazione precisa per Hobbitville, che è la cittadina di Sarehole, vicino a Birmingham. Tolkien visse qui da bambino e tantissimi luoghi si ritrovano trasposti in versione fantasy nel Signore degli Anelli. Il luogo più famoso è il mulino di Sarehole, vicino a cui Tolkien viveva, che ha sicuramente ispirato il vecchio mulino del Signore degli Anelli, che è un edificio riconoscibilissimo proprio sulla strada principale che porta a Hobbitville. Casa Baggins invece è ispirata alla vera casa di una zia di Tolkien che si chiamava Jane. Il suo nome in inglese è Bag End, che è lo stesso nome in inglese di Casa Baggins. Su una collina di Birmingham c'è anche un college che oggi è chiamato Moseley e in cui andò per delle attività proprio Tolkien quando era un bambino. Secondo una leggenda del posto è un luogo pieno di cunicoli e di passaggi segreti che in parte può aver ispirato la forma delle tane degli Hobbit e in particolare può aver ispirato Casa Baggins che si trova proprio in cima a una collina. Per Tolkien la Sarehole della sua infanzia era una specie di paradiso perduto, perché era poco industrializzata quando lui era un ragazzo. Anche gli abitanti di quel tempo di Sarehole hanno ispirato i suoi hobbit perché erano tutti concentrati su delle vicende provinciali e insignificanti che però creavano una distanza tra loro e il mondo esterno. Negli anni 40 un Tolkien ormai adulto frequentava anche il Lancashire perché suo figlio maggiore era un prete e un insegnante in un collegio gesuita situato a Hurst Green. Quando veniva qui Tolkien faceva un percorso che ha ispirato dei luoghi più lontani della contea come il traghetto di Bucburgo, quello dove Frodo e gli altri sfuggono per un pelo ai Nazgûl. Il vero percorso passava davanti a una casa signorile dove all'epoca di Tolkien c'era una chiatta di legno chiamata Hacking Ferry che trasportava le persone attraverso il fiume Ribble. Queste località oggi hanno tutte dei musei e dei percorsi tolkieniani, quindi c'è un'organizzazione turistica che gli gira intorno anche se non è troppo invasiva. La locanda del Drago Verde, che invece compare poco nei film anche se compare, è ispirata al pub The Eagle and Child che si trova invece a Oxford. Questo pub era il ritrovo del famoso gruppo di scrittori chiamati Inklings a cui appartenevano Tolkien e il creatore di Narnia C.S. Lewis. Oggi penso che purtroppo questo locale sia chiuso, ma dovrebbe contenere ancora delle testimonianze delle riunioni di questo gruppo di scrittori. Se però qualcuno vuole avvicinarsi di più alle ispirazioni fantastiche per la contea, forse in realtà dovrebbe andare in Islanda. Infatti pochi sanno che la famiglia Tolkien assumeva delle ragazze alla pari islandesi per i figli, di cui la più famosa si chiamava Adda.
Questa ragazza raccontava delle fiabe che contenevano delle creature del folklore norreno come i troll, eppure Tolkien padre ascoltava molto volentieri queste storie. In più sceglieva delle ragazze islandesi perché lui stesso studiava e voleva migliorare la conoscenza di questa lingua. Però la ragazza descriveva anche delle case con l'erba che cresceva sopra i tetti, un dettaglio che non c'è nelle vere case inglesi ma che Tolkien ha aggiunto nella sua contea riprendendolo proprio da queste storie islandesi. Ancora oggi si possono visitare delle case con l'erba sui tetti, soprattutto appunto in Islanda e nella penisola scandinava. Alcune risalgono addirittura al Medioevo e ricordano veramente tantissimo la contea del Signore degli Anelli. Si trovano in delle località dai nomi che non mi azzardo a pronunciare, però a schermo vedete una mappa con le più famose dell'Islanda e anche con il tipo di case che ci si trovano. Dopo la contea andiamo verso Brea, che nei film di Peter Jackson viene resa come un villaggio medievale nord europeo decisamente oscuro e pericoloso. Quindi non so se in tanti vorrebbero andare in un posto come quello del film, sicuramente può ricordare qualche villaggio in legno che ancora esiste soprattutto nei paesi scandinavi oppure cittadine come Bybury che sta in Inghilterra. Tolkien in realtà aveva dato a Brea un'atmosfera molto meno minacciosa di quella del film e secondo suo figlio Christopher Brea era basata direttamente sul villaggio di Brill che si trova vicino a Oxford dove Tolkien insegnava. Infatti anche il nome Brea è tratto direttamente dal nome Brill. Certo il luogo più famoso di Brea è la locanda del Puledro Impennato e probabilmente questa è ispirata a un altro pub chiamato The Bell che si trova a Moreton in Marsh. La descrizione del puledro impennato con la sua insegna sopra la porta, fatto di una pietra color miele con un ampio arco d'ingresso, delle ale laterali e una zona cortile, combacia perfettamente con questo edificio come è ancora oggi. In più Tolkien andava in questo pub per incontrare suo fratello e di solito loro si sedevano in un angolo appartato per parlare dei fatti propri e questa è una scena che ricorda l'incontro immerso nella riservatezza tra gli Hobbit e Aragorn al puledro impennato. Altri invece pensano che il nome sia tratto da un altro pub di Oxford chiamato The White Horse, frequentato sempre dagli Inklings, ma certo un nome con un riferimento a un cavallo non è qualcosa di rarissimo per i pub inglesi. E se volete essere attaccati dai Nazgûl in piena notte non c'è niente di meglio che andare a Collevento. Qui in realtà la cosa migliore da fare per trovare il vero Collevento è visitare la location utilizzata per i film, che è una spettacolare formazione rocciosa che si trova sull'isola nord della Nuova Zelanda. Purtroppo questa location sta in una proprietà privata e ci sono tanti racconti online di persone a cui non è stato consentito l'accesso. Quindi più che dai Nazgûl, se vi ci avventurate potreste rischiare di essere inseguiti dai proprietari della collina. Se invece cercate qualcosa di più accessibile, ma soprattutto che includa anche le rovine del castello, un parallelo perfetto per Collevento nel nostro mondo reale, secondo me è Dinas Bran, che si trova in Galles. Questa collina ha ancora le rovine di un vero castello antichissimo e penso che abbia senza dubbio un'atmosfera perfetta da Signore degli Anelli. Secondo Christopher Tolkien invece la vera ispirazione di suo padre per Collevento è una collina chiamata Dragon Hill e già il nome è tutto un programma. Questa si trova a Huffington dove c'è anche un famoso geoglifo preistorico ovvero il cavallo bianco di Huffington che potrebbe aver ispirato lo stendardo di Rohan. Sicuramente il luogo è suggestivo da visitare e è uno scenario che non sarebbe molto fuori posto nella Terra di Mezzo. Christopher si ricordava di aver visitato con suo padre questo luogo e che il padre ci andava spesso, quindi non è per niente improbabile che sia l'ispirazione per Collevento. E finalmente arriviamo al primo reame elfico, ovvero Gran Burrone, e alle montagne nebbiose. I bellissimi paesaggi dei film si trovano sempre in Nuova Zelanda, ma non ci si trovano dentro anche le spettacolari architetture che Peter Jackson ha dato agli elfi.
Comunque, anche se pochi lo sanno, l'architettura elfica è ispirata a un vero stile artistico del nostro mondo reale. Infatti, per rappresentare la maestria artigiana degli elfi, Jackson e il suo team di artisti si sono ispirati a un movimento chiamato Arts and Crafts. Questo movimento inglese dell'Ottocento si opponeva proprio alla rivoluzione industriale e alla meccanizzazione, volendo riprendere il lavoro artigianale delle antiche corporazioni medievali e il contatto con la natura, dei valori che stanno benissimo con gli elfi. Usava in prevalenza delle linee curve, come vediamo anche nell'arte e nell'architettura degli elfi, e aveva decorazioni molto aggraziate. Il suo iniziatore fu William Morris, che è anche considerato uno dei fondatori del genere fantasy in letteratura e che ha ispirato tantissimo Tolkien. Lo stile riprende anche dai pittori pre-raffaelliti e in Italia è conosciuto come stile Liberty. Penso che tutti l'avete visto perché, semplificando molto, è il tipico stile floreale. Così potete trovare degli interni sorprendentemente simili ai reami elfici nel mondo reale, per esempio visitando i palazzi progettati dall'architetto belga Victor Horta che si trovano a Bruxelles, oppure Villa Majorelle in Francia, che sono tra gli esempi più famosi dello stile Liberty in architettura e ai quali penso sia direttamente ispirata l'estetica di Gran Burrone nei film. Tolkien probabilmente avrebbe apprezzato questa estetica proprio perché incarna una critica alla rivoluzione industriale e poi lui stesso era cresciuto immerso in questo stile artistico, anche se la sua illustrazione di Gran Burrone è molto meno sofisticata della versione di Jackson. Abbiamo un suo disegno originale in cui Gran Burrone viene rappresentato solo come una dimora, se vogliamo anche abbastanza piccola e completamente immersa nella natura. Comunque sappiamo anche che tutto lo scenario di Gran Burrone e delle montagne nebbiose era stato ispirato a Tolkien da un preciso luogo del mondo reale. Lui stesso lo conferma in una lettera al figlio Michael, dove scrive: «Sono molto lieto che hai fatto la conoscenza della Svizzera e proprio della parte che un tempo conoscevo meglio e che mi ha influenzato più profondamente. Il viaggio dello Hobbit Bilbo da Gran Burrone all'altra sponda delle montagne nebbiose, compresa la scivolata lungo le pietre nella pineta, è basato sulle mie avventure del 1911. Infatti nel 1911, quando aveva 19 anni, Tolkien era andato in vacanza in Svizzera e questo viaggio poi gli rimarrà così impresso che ispirerà praticamente tutte le montagne delle sue opere, in parte anche i reami elfici. In particolare la vera Gran Burrone è la valle con il villaggio di Lauterbrunnen che Tolkien visitò e che ispira la valle del Rombirivo dove sorge Gran Burrone. Quindi se volete trovare la vera ispirazione di Gran Burrone nel mondo reale dovete andare sulle Alpi svizzere, che anche se non è esattamente la Gran Burrone di Jackson, sembra proprio un paesaggio da fiaba. E dopo il primo reame degli elfi bisogna entrare anche nel primo reame dei nani, ovvero Moria. Peter Jackson e il disegnatore Alan Lee gli hanno dato volutamente uno stile completamente geometrico e squadrato, senza curve o archi, proprio per differenziare lo stile nanico da quello degli elfi. Così i nani ricordano un po' un qualcosa anche di norreno a grandi linee. Nel mondo reale ci sono delle città sotterranee che, anche se non hanno ispirato direttamente Moria, possono ricordare l'esperienza di immergersi in una città nelle viscere della terra. Alcune famose città sepolte si trovano in Cappadocia come Derinkuyu e Kaimakle, sono dei siti archeologici che erano veramente abitati in passato. Essendo appunto delle città sotterranee, l'esperienza può essere simile a quella di stare attraversando Moria. Un sito che tanti dicono restituisce perfettamente l'atmosfera di Moria è anche la miniera di sale di Wieliczka vicino a Cracovia in Polonia. È stata utilizzata dal XIII secolo al 1996 e oggi è visitabile. Essendo una vera miniera sicuramente si avvicina molto a Moria e è anche piena di statue che a me ricordano proprio quelle dei nani. Se invece volete rifarvi all'idea originale di Tolkien, anche qui si conoscono dei luoghi abbastanza precisi a cui si è ispirato per ideare le miniere di Moria.
Nel 1930 Tolkien lesse un saggio sulle miniere di Mendip che si trovano in Inghilterra e che sono state utilizzate addirittura fin dal Paleolitico. La sua descrizione di antiche gallerie e di passaggi sotterranei nella Terra di Mezzo ha molte somiglianze con le descrizioni delle vere miniere che si trovano in questo testo. L'anno prima Tolkien stesso aveva anche collaborato alle ricerche su uno scavo archeologico all'Ibney Park, dove erano presenti dei tunnel e delle miniere romane su una collina chiamata proprio Collina del Nano. Una leggenda locale raccontava che quelle buche erano state abitate proprio da piccoli esseri del folklore come nani o hobgoblin. Qui tra l'altro fu ritrovato anche un anello con una maledizione, un'invocazione al dio celtico Nodens che potrebbe aver ispirato proprio l'unico anello di Tolkien. Quindi queste due ispirazioni sembrano molto importanti per tutta la parte di Moria o anche in generale per le caverne abitate da Gollum con il suo anello. Le famose porte di Moria invece nei film riprendono direttamente un disegno di Tolkien, come penso già sapete, quindi sono quasi identiche tra libro e film. Però c'è un disegno meno conosciuto di Tolkien in cui lui ha rappresentato l'esterno di Moria completo, e qui vediamo che la porta sta esattamente in mezzo a due grandi alberi. Oggi in tantissimi pensano, anche se non è mai stato confermato, che questa porta sia stata ripresa direttamente dalla chiesa di Sant'Edoardo che si trova nella città di Stow-on-the-Wold. Questa città sta sempre nelle vicinanze di Oxford, in un posto che Tolkien frequentava. Vicino alla porta della chiesa crescono due alberi secolari che si sono intrecciati con l'architettura dell'edificio, un qualcosa che sicuramente Tolkien poteva trovare evocativo. Usciti da Moria entriamo nel reame di Dama Galadriel, ovvero Lothlorien. Nei film probabilmente è un luogo ancora più magico di Gran Burrone e porta all'estremo quell'estetica di cui abbiamo già parlato prima. Tolkien aveva disegnato molto più semplicemente questa foresta e probabilmente era ispirata a un luogo che frequentava quasi quotidianamente, ovvero il giardino botanico di Oxford. Qui Tolkien amava sedersi vicino a un pino nero secolare che sicuramente avete visto in qualche foto e che potrebbe aver ispirato anche gli Ent. La vecchia foresta e la foresta di Fangorn invece, che sono più selvagge, sono state probabilmente ispirate da Moseley Bog, una riserva naturale che sta vicino a Sarehole, dove Tolkien andava a giocare da bambino. Il giardino botanico sicuramente può farci capire la natura ordinata di Lothlorien che Tolkien aveva in mente rispetto a altri luoghi più selvaggi, ma anche se lo visitate oggi non trovate più il suo pino nero perché è stato abbattuto nel 2014. E sicuramente Tolkien non sarebbe stato per niente contento di questo. Anche se compare solo nei film dello Hobbit, possiamo parlare pure della controparte reale di Bosco Atro e del reame degli Elfi a cui appartiene Legolas. Molti dicono online che sarebbe ispirato alla foresta di Amatola che si trova in Sudafrica, infatti Tolkien era nato in Sudafrica. Ma in realtà questa è una falsa storia perché qui venne fondato un campus educativo per bambini chiamato Hobbyville, ma il campus era ispirato a Tolkien e non viceversa. E poi lui andò via molto piccolo da bambino dal Sudafrica. In realtà Bosco Atro, che in originale si chiama Mirkwood, è un nome che Tolkien ha ripreso dalle saghe norrene, dove è un luogo mitico che separa il mondo degli uomini dall'ignoto. In generale quindi può essere ispirata alle grandi foreste del nord e dell'est Europa. E adesso ci aspetta un tratto via barca sul fiume Anduin e fino alle famose statue giganti chiamate Argonath. Peter Jackson ha usato il fiume Waiau nell'isola sud della Nuova Zelanda, mentre gli Argonath sono stati realizzati come vere statue ma leggermente più piccole. Probabilmente Tolkien non si ispirò a un fiume preciso per l'Anduin, anche se sempre nel suo viaggio in Svizzera potrebbe aver visitato la valle del Reno alpino. L'ispirazione per gli Argonath invece sono molto probabilmente i colossi di Memnone che si possono vedere nella valle di Luxor in Egitto. Infatti, a differenza che nei film dove non c'è nessun rimando alla cultura egizia, Tolkien collegava la civiltà di Numenor che ha costruito gli Argonath con l'antico Egitto.
Non c'entra niente con Tolkien, ma qualcosa di simile agli Argonath esiste nel nostro mondo reale. Infatti la statua più alta del mondo, che è chiamata Statua dell'Unità, si trova in India e sta proprio sulla riva di un fiume. Penso che passarci vicino faccia un effetto simile a quello di passare vicino agli Argonath della Terra di Mezzo. Questa è stata inaugurata nel 2018 e a me ha sempre ricordato gli Argonath come idea. Chissà se gli indiani si sono ispirati ai film di Jackson. Se seguiamo il cammino di Frodo e di Sam guidati da Gollum, ci troviamo poi nelle Paludi Morte, che è un posto della Terra di Mezzo che non credo che in tanti vorrebbero visitare. Nel film di Peter Jackson sono ispirate alla stessa esperienza che aveva ispirato Tolkien e che è anche una delle più conosciute della sua biografia, ovvero la battaglia della Somme del 1916 durante la Prima Guerra Mondiale. Tolkien partecipò in prima persona a questa battaglia e vide il bacino del fiume Somme trasformato dalle trincee e dalle devastazioni della guerra in una vera e propria distesa di paludi di morte. Nei film di Peter Jackson le paludi sono proprio piene di angoscianti cadaveri di guerrieri caduti. Quindi non è difficile capire come sia venuto in mente a nessuno dei due questo paesaggio. Tolkien stesso ha confermato esplicitamente questa ispirazione precisa in una lettera. Nella zona della battaglia si possono visitare ancora oggi tante trincee lasciate proprio al ricordo di quegli episodi, anche se non è un viaggio che ispira leggerezza. Io penso che la geografia di Mordor in generale sia stata plasmata dall'esperienza della guerra vissuta da Tolkien, infatti è una terra piena di trincee e cunicoli scavati dagli orchi. La stessa idea del nero cancello può essere ripresa da varie porte, paratie e barriere che comparivano nelle trincee della Prima Guerra Mondiale. Se invece seguiamo Aragorn, Gimli, Legolas e Gandalf arriviamo a Edoras, la dimora dei Signori dei Cavalli. Peter Jackson l'aveva realizzata veramente in scala reale sul monte Sandey in Nuova Zelanda, ma oggi si può visitare solo la collina, che comunque è meravigliosa e estremamente riconoscibile. Peter Jackson gli ha dato anche un'estetica che ricorda i villaggi vichinghi in legno e per trovare qualcosa di simile si può andare sempre in Scandinavia, dove ci sono diverse ricostruzioni moderne di villaggi vichinghi abbastanza fedeli all'originale. Tolkien stesso aveva praticamente copiato pari pari la descrizione della reggia di Edoras dal poema epico Beowulf, dove compariva una sala dell'idromele chiamata Heorot. La sala dell'idromele o sala delle feste era un tipo di casa lunga utilizzata dai signori dei popoli nordici. Era la dimora di questi signori e della propria famiglia, ma era anche il fulcro politico della comunità perché era il luogo dove avvenivano il raduno dei guerrieri e i banchetti celebrativi. Oggi è possibile visitare sempre in Scandinavia delle ricostruzioni di queste case lunghe vichinghe, che sono esattamente quello che Tolkien aveva in mente per la sala di Edoras, e quindi sono Edoras nel nostro mondo reale. Purtroppo a un certo punto da Edoras dovremo anche rifugiarci al fosso di Helm e questo invece non si ritrova nel mondo reale. In particolare non si ritrova una fortezza simile. Invece sappiamo che il fosso in sé come luogo naturale è stato direttamente ispirato alla gola di Cheddar. Questa si trova in mezzo alle colline di Mendip, che sono le stesse che abbiamo visto prima per le miniere di Moria. Le caverne sotto a queste colline invece hanno ispirato le caverne scintillanti, che è il posto dove si nascondono i civili durante l'assedio nel film. Nel libro hanno un ruolo più ampio e alla fine vengono affidate a Gimli, proprio a riprova del fatto che sono pure collegate a Moria, infatti più o meno partono dalla stessa ispirazione. Come in altri casi è stato proprio Tolkien a rivelarla in una sua lettera. Queste caverne sono famose anche perché ci veniva conservato il formaggio chiamato cheddar, che prende il nome proprio da qui.
E la zona è anche collegata ai miti di Re Artù, infatti vicino c'è la zona di Glastonbury che viene considerata l'isola di Avalon del mito arturiano. Insomma, se fate un bel viaggio in questa zona non trovate direttamente la fortezza di Helm, però si respira un'atmosfera decisamente tolkieniana. La vittoria al fosso di Helm ci apre anche le porte di Isengard, la terra dove prima governava lo stregone bianco Saruman. Le vere colline che si vedono nei film di Peter Jackson dietro alla torre di Orthanc si trovano a Glenorchy, nell'isola sud della Nuova Zelanda. Stanno vicino a un parco nazionale chiamato Fjordland che è stato usato anche per altre riprese. Ovviamente lì non ci trovate la torre. Tolkien stesso aveva fatto un primo disegno della torre di Orthanc, ma poi lo aveva modificato rendendolo più simile alla torre che vediamo anche nei film. Ma la torre di Orthanc ha tante storie di ispirazioni al mondo reale, interessanti e anche molto significative per capire in generale tutta l'opera di Tolkien. Una prima possibile ispirazione è la torre chiamata Ferringdon Folly, costruita negli anni 30 del Novecento. Questa è una torre isolata che è stata fatta costruire da un certo Lord Berners, una torre che Tolkien ha visto comparire sul paesaggio proprio mentre scriveva lo Hobbit. Effettivamente è un po' l'esempio della superbia di un singolo uomo e ha un tetto con delle punte che può ricordare proprio il tetto di Isengard. Anche se probabilmente l'ispirazione più precisa per la torre di Orthanc viene da diverse torri che si trovano a Birmingham, dove Tolkien visse da bambino. Una è la torre dell'orologio dell'Università di Birmingham, che gli inglesi chiamano Old Joe, e che è la torre dell'orologio indipendente più alta del mondo. Un'altra è la Parrot's Folly, un osservatorio del XVIII secolo, o anche la torre di Edgbaston Waterworks, che è una torre industriale della fine del 1800. Queste torri di Birmingham probabilmente hanno ispirato proprio l'idea delle due torri che dà il titolo al libro e al film. In realtà né nel mondo reale né nella Terra di Mezzo si sa di preciso quali siano queste due torri, perché sia a Birmingham sia nella Terra di Mezzo ce ne stanno molte più di due. Nei film sono Orthanc e Barad-dûr, ma Tolkien stesso non sapeva quali fossero. Non era stato lui a volere la divisione in 3 volumi e voleva che il titolo fosse deliberatamente ambiguo. Ma perché insomma in tanti pensano che potete trovare la vera Isengard visitando Birmingham? Beh, perché quando Tolkien era giovane questa zona venne pesantemente industrializzata e alla fine strappò via anche la bellezza incontaminata di Sarehole. La zona di Birmingham faceva parte di quello che veniva chiamato Black Country, ovvero Paese Nero, perché era un luogo annerito dal carbone e dall'inquinamento dell'industria. Penso che questo sia un grande indizio del perché le torri di Birmingham sono l'ispirazione per Orthanc e in generale per le torri malvagie del Signore degli Anelli. Rappresentano proprio la superbia dell'industria che distrugge la natura, cosa che succede esattamente a Isengard sotto Saruman, nella contea quando viene industrializzata sempre da Saruman nei libri, eppure a Mordor. Volendo seguire la strada percorsa da Bilbo nello Hobbit arriveremo anche a Ponte Lago Lungo e ve ne parlo perché questa città è stata studiata con grande attenzione sia nei film di Peter Jackson sia da Tolkien e è ispirata a molti luoghi realmente esistenti. Peter Jackson ha voluto ispirarla primariamente a Novgorod, che è una città che sorge proprio nel punto in cui un fiume esce da un lago. Novgorod è una città della Russia e fu una delle più importanti città commerciali della Rus medievale. Probabilmente venne fondata sempre da popoli norreni. Oggi non è più così, ma anticamente era costruita in legno come la Ponte Lago Lungo del film. A questa prima ispirazione Jackson ha aggiunto anche dei rimandi a delle città fiamminghe come Bruges, che è sempre una città commerciale basata su vie d'acqua, e ha fatto in modo che Ponte Lago Lungo sembri una mescolanza di stili diversi di città commerciali nord europee.
Vediamo anche da un disegno di Tolkien che effettivamente l'idea di Jackson ci può stare bene, infatti pure nel suo disegno compare una barca norrena e la città ricorda quelle di cui abbiamo appena parlato. Anche se Tolkien probabilmente si era ispirato di partenza a una fonte diversa ma altrettanto ricercata e precisa. Secondo l'archeologa Deborah Szabo, la descrizione di Ponte Lago Lungo nello Hobbit sarebbe addirittura il tentativo più evidente di Tolkien di modellare un luogo della Terra di Mezzo sull'archeologia del mondo reale. Infatti lei pensa che Tolkien sia stato ispirato da un saggio del 1908 che parlava delle località lacustri europee nell'età della pietra e del bronzo. Cioè in sostanza parlava dei siti palafitticoli, che sono dei villaggi costruiti sulle famose palafitte. Questi si trovano soprattutto tra Svizzera, Francia, Austria, Germania e Nord Italia. Oggi se ne parla un po' su tutti i libri di storia, ma all'epoca erano una scoperta recente e sensazionale che interessava sia agli studiosi sia al pubblico più generalista. Delle strutture simili, chiamate Crannog, erano state scoperte anche in luoghi più vicini a Tolkien, ovvero in Irlanda, in Scozia e in Galles. Probabilmente pure lui rimase affascinato da queste scoperte e immaginò così la sua città sul lago. Secondo la Szabo questa ispirazione è evidente anche per il fatto che quando Smaug, cadendo, distrugge Ponte Lago Lungo, la affonda nel lago. Con questo stratagemma narrativo Tolkien può creare una sua città di legno sommersa anche nella Terra di Mezzo, immaginando magari che poi venga ritrovata molti secoli dopo, con il suo solito gusto per un passato perduto. Esistono tantissime ricostruzioni di palafitte o di Crannog nei vari luoghi in cui esistevano nell'antichità, quindi volendo si possono visitare ancora oggi, mentre ci sono ancora oggi addirittura delle intere città costruite solo su palafitte, anche se bisogna andare in luoghi più lontani come Gambia in Benin o in Cambogia e Indonesia. Vicino a Ponte Lago Lungo nello Hobbit ovviamente c'è anche la montagna solitaria e il reame dei nani di Erebor. Nei film di Peter Jackson ha un'imponentissima facciata scavata nella pietra, che è simile anche alla città dei morti dove va Aragorn nel Ritorno del Re. Secondo me tutte e due hanno dei paralleli precisissimi nel nostro mondo reale e sono ispirate alla città di Petra in Giordania, che è scolpita direttamente nella roccia. Altri luoghi simili che danno veramente l'idea di essere usciti dalla fantasia sono altre tombe dell'antico popolo dei Nabatei che abitò proprio anche Petra, oppure le più famose tombe dei faraoni nella Valle dei Re a Luxor in Egitto. E insieme a Gandalf e a Pipino arriviamo a Minas Tirith, l'ultimo avamposto prima delle terre del nemico. Nei film di Peter Jackson il design della città è chiaramente ripreso da Mont Saint-Michel, che è un famosissimo isolotto francese in Normandia. Quindi se visitate questo, che è uno dei posti già più visitati al mondo, sicuramente avvertirete un'atmosfera molto in stile Minas Tirith di Jackson. In cima a Mont Saint-Michel c'è un edificio religioso e infatti anche il palazzo reale di Minas Tirith nei film sembra più una chiesa con il suo campanile che un castello. Ha una facciata in stile romanico che assomiglia a diverse cattedrali italiane e all'interno alterna dei marmi bianchi con dei marmi neri, sempre come succede in molte cattedrali medievali italiane. Un'altra ispirazione per la sala del trono di Minas Tirith del film può essere sicuramente Aquisgrana, dove c'è la sala del trono di Carlo Magno e è inutile che vi spieghi perché è un ottimo parallelo nel mondo reale per Minas Tirith. In generale la proposta dei film è ottima, infatti anche Tolkien intendeva Minas Tirith come la sede di un potere quasi sacro, di una regalità divina che riunisse i popoli dell'Occidente, come appunto la regalità di Carlo Magno. Nei suoi disegni Tolkien aveva rappresentato Minas Tirith molto di più come una generica città medievale costruita sul più alto dei 7 livelli, anche se questi sono degli schizzi non molto realistici e che lui stesso abbandonò, da cui non si capisce granché sull'architettura della città.
Tolkien poi la collegò in modo molto vago a Costantinopoli per il fatto che rimase l'ultimo baluardo dell'impero romano in Oriente e anche altre città influenzate dall'arte bizantina come Ravenna. Pure Osgiliath, che era la vecchia capitale di Gondor ma che adesso nel Signore degli Anelli è in rovina, può creare un parallelo all'interno di questa storia. Infatti potrebbe essere o uno degli avamposti che sono caduti prima di Costantinopoli, oppure la Roma alto medievale, che era proprio la capitale di un antico impero ormai decaduto. Eppure Roma, come Osgiliath, sorge su un fiume molto importante. Probabilmente quindi noi italiani dobbiamo viaggiare molto poco per trovare la Minas Tirith del mondo reale. Infatti è direttamente ispirata alle tante città medievali italiane che stanno arroccate su colli e montagne e che hanno il loro castello e la loro cattedrale in stile romanico. E alla fine del nostro viaggio non possiamo che arrivare a Mordor, sempre che qualcuno voglia trovare Mordor nel nostro mondo reale. Tolkien descrive Barad-dûr come una fortezza con tante torri che hanno in cima punte e pinnacoli, ma è nascosta da una nuvola oscura creata da Sauron. L'ha raffigurata anche in un disegno dove è un edificio di mattoni molto squadrato, ma non ce ne fa vedere tanti aspetti. Certo, l'immagine che tutti abbiamo in mente ormai è quella delle fortezze di Mordor nei film di Peter Jackson, che se vogliamo secondo me supera addirittura l'idea originale di Tolkien, che era abbastanza blanda. Basta vedere che aveva disegnato la porta di Minas Morgul come la bocca di un mostro in un modo un po' infantile. Per creare l'estetica delle fortezze dei film di Jackson come Minas Morgul, Cirith Ungol, Barad-dûr o Gundabad è servita la maestria di artisti come Alan Lee o John Howe. Forse sono anche la parte più esplicitamente fantastica nei luoghi dei film, quindi non hanno paragoni esatti nel nostro mondo reale. Anche se volendo c'è qualcosa che ci si avvicina in un modo abbastanza inquietante. Infatti questi artisti si sono ispirati in parte anche al brutalismo, che è una corrente architettonica con linee spigolose e volumi esagerati. Infatti mentre molti, prima dei film di Peter Jackson, rappresentavano le fortezze dei malvagi con un'architettura gotica o neogotica, loro li rappresentano più simili all'arte e all'architettura contemporanee. Questo è molto in linea con il pensiero di Tolkien, che poteva considerare lo stile gotico positivo, mentre poteva voler criticare l'arte e l'architettura di un'epoca fortemente industrializzata come quella contemporanea. In tanti ci scherzano e ci fanno dei meme online, ma ci sono veramente degli edifici di architettura contemporanea che sembrano usciti direttamente da Mordor. Per esempio la Centennial Memorial Tower di Hokkaido in Giappone sembra veramente la torre di Sauron, e anche la Brooklyn Tower di New York non è da meno. Anche se è stata costruita dopo l'uscita dei film, forse agli architetti mancava proprio una bella torre di Sauron in mezzo a New York. Il mio preferito però è il Times Square Building di Rochester, che è praticamente identico alla torre di Cirith Ungol nei film. La prima pietra dell'edificio fu posata il 29 ottobre 1929, cioè il famoso martedì nero del crollo della borsa del 29. Un'ottima partenza per una torre in puro stile Sauron. E quelle inquietanti in cima sono 4 ali in alluminio chiamate le ali del progresso. Lascio all'immaginazione di ciascuno che cosa avrebbe pensato Tolkien e dove si potrebbe trovare più o meno Mordor oggi nel nostro mondo reale. E per concludere il nostro viaggio e buttare l'anello bisogna arrivare sul Monte Fato. Quello che si vede nei film è un vero vulcano attivo in Nuova Zelanda, ma non è molto consigliato visitarlo, sia perché è pericoloso, sia perché le autorità locali non consentono di arrivare alla vetta, che viene considerata sacra. L'ispirazione per il Monte Fato di Tolkien invece è stata per tanto tempo molto più difficile da ricostruire e ancora non è conosciuta precisamente. Alcuni avevano proposto dei vulcani italiani come lo Stromboli o il Vesuvio.
Sì, sicuramente Tolkien conosceva la loro importanza anche storica, ma non c'è niente che faccia pensare che si sia ispirato a questi vulcani per il suo Monte Fato. Oggi invece si pensa di più che Tolkien potrebbe essere stato ispirato dal vulcano Hekla che si trova in Islanda. Intanto questo combacia più con un'ambientazione conosciuta a Tolkien, ovvero l'Islanda delle saghe norrene, che abbiamo nominato tante volte anche in questo video. Poi l'Hekla eruttò nel 1947, proprio mentre Tolkien stava scrivendo Il Signore degli Anelli, e una foto dell'eruzione fu riportata sul Times e poi rimase molto famosa. Pare che Tolkien stesso avesse conservato questa foto dell'eruzione. Poi il vulcano era già al centro di molte leggende nere, gli islandesi del Medioevo lo consideravano la porta dell'inferno, una cosa che ci starebbe molto bene con il Monte Fato. Quindi forse se volete visitare il vero Monte Fato dovete andare in Islanda, anche se pure le escursioni sul vulcano Hekla sono sconsigliate. E con questo finisce il nostro viaggio tra i luoghi reali che hanno ispirato la Terra di Mezzo. Fatemi sapere se voi ne conoscete altri, oppure quali di questi avete visitato o vorreste visitare. E se avete apprezzato il video iscrivetevi per non perdervi i prossimi e condividetelo con altri amici che vogliono viaggiare come voi nella Terra di Mezzo. Ciao!